L'inno è a pagina 39. Benedetto il Signore che vive e regna nei secoli dei secoli. Amen. Pange lingua gloriosi. Relium certa aminis, e super crucis copeo, nil triumphum nobile. Qualite redemptor orbis immolatus vicerit. De parentis protoplasti fraude factor condolens, quando poni noxialis e morte mor succorrui. Ipse dignum tum notavit, damna liniut solvet. O corpus nostre salutis, orda de poposcerat, multiformis perditoris, artut artem fallere. Et medelam ferret inde, postis unde leserat. Quando venit ergo sacri, plenitudo temporis, missus est ab arce patris, natus orbis conditus. Atque ventre virginali, carne factus prodit. Lustra sex viam per acta, tempus impres corporis, se volente natus ad hoc passionis deditus. Agnus in crucis levatur, immolandus sipite. En acetum fel arundo, sputa clavi lancea. Mite corpus perforatur, sanguis unda proflui. Terra pontus astra mundus, quod avantur flumine. Amen. Sediamo. Poiché in te è stato ucciso il Salvatore d'Israele. Ha lutto come per un figlio unico, lamentati amaramente. Poiché in te è stato ucciso il Salvatore d'Israele. Sono come un uomo ormai privo di forza.
il mio giaciglio è tra i morti. Signore Dio della mia salvezza, davanti a te grido giorno e notte. Giunga fino a te la mia preghiera, tendi l'orecchio al mio lamento. Io sono colmo di sventure, la mia vita è vicina alla tomba. Sono annoverato tra quelli che scendono nella fossa. Sono come un uomo ormai privo di forza. È tra i morti il mio giaciglio. Sono come gli uccisi stesi nel sepolcro, dei quali tu non conservi il ricordo e che la tua mano ha abbandonato. Sono come un uomo ormai privo di forza, il mio giaciglio è tra i morti. Senza scampo, uno prigioniero. Mi hai gettato nella fossa profonda, nelle tenebre e nell'ombra di morte. Pesa su di me il tuo segno, e con tutti i tuoi flutti mi sommergi. Hai allontanato da me i miei compagni, mi hai reso per loro un orrore. Sono prigioniero senza scampo, si consumano i miei occhi nel patire. Tutto il giorno ti chiamo Signore, verso di te protendo le mie mani. Compi forse prodigi per i morti, o sorgono le ombre a darti lode. Si celebra forse la tua bontà nel sepolcro, la tua fedeltà negli inferi. Nelle tenebre si conoscono forse i tuoi prodigi, la tua giustizia nel paese dell'oblio. Giunge a te la mia preghiera, perché Signore mi respingi, perché mi nascondi il tuo volto. Sono infelice e morente dall'infanzia, sono sfinito oppresso dai tuoi terrori. Sopra di me è passata la tua ira, i tuoi spaventi mi hanno annientato. Mi circondano come acqua tutto il giorno, tutti insieme mi avvolgono. Hai allontanato da me amici e conoscenti, sono compagni solo le tenebre. Senza scampo sono prigioniero. A te giunga il mio grido.
non nascondermi il tuo volto. Nel giorno della mia angoscia, piega verso di me l'orecchio. Quando ti invoco, presto rispondimi. Si dissolvono in fumo i miei giorni, e come brace ardono le mie ossa. Il mio cuore abbattuto come erba inaridisce, dimentico di mangiare il mio pane. Tu sorgerai e avrai pietà di Sion, è tempo ormai di usar le misericordia. Per il lungo mio gemere aderisce la mia pelle alle ossa, sono simile al pellicano nel deserto. Sono come un gufo tra le rovine. Veglio e gemo, come uccello solitario sopra un tetto. Tutto il giorno mi insultano i miei nemici, furenti imprecano contro il mio nome. Tu sorgerai e avrai pietà di Sion. È tempo ormai di usar le misericordia. Di cenere mi nutro come di pane, alla mia bevanda mescolo il pianto. Davanti alla tua collera e al tuo sdegno, perché mi sollevi, mi scagli lontano. I miei giorni sono come ombra che declina, e io come erba inaridisco. Ma tu, Signore, rimani in eterno, il tuo ricordo per ogni generazione. Tu sorgerai e avrai pietà di Sion, è tempo ormai di usar le misericordia. Tu sorgerai, avrai pietà di Sion, perché è tempo di usar le misericordia. L'ora è giunta, poiché ai tuoi servi sono care le sue pietre, e li muove a pietà la sua rovina. I popoli temeranno il nome del Signore, e tutti i re della terra la tua gloria. Quando il Signore avrà ricostruito Sion e sarà apparso in tutto il suo splendore, egli si volge alla preghiera del misero e non disprezza la sua supplica. Tu sorgerai e avrai pietà di Sion, è tempo ormai di usar le misericordia. Sbigottita la terra tace, quando il Signore risorge a giudicare. Dio è conosciuto in Giuda, in Israele è grande il suo nome, è in Gerusalemme la sua dimora, la sua abitazione in Sion. Qui spezzò le saette dell'arco, lo scudo, la spada, la guerra. Splendido tu sei, o potente, sui monti della preda. Furono spogliati i valorosi, furono colti dal sonno. Nessun prode ritrovava la sua mano. Dio di Giacobbe, alla tua minaccia si arrestarono carri e cavalli.
Tu sei terribile, chi ti resiste? Quando si scatena la tua ira, dal cielo fai udire la tua sentenza, sbigottita la terra tace, quando Dio si alza per giudicare, per salvare tutti gli umili della terra. L'uomo colpito dal tuo furore ti dà gloria, gli scampati dall'ira ti fanno festa. Fate voti al Signore vostro Dio e adempiteli. Quando lo circondano portino doni al terribile, a lui che toglie il respiro. È terribile per i re della terra. Sbigottita la terra tace, quando il Signore risorge a giudicare. Dei miseri e il gemito dei poveri, io risorgerò, dice il Signore. Salvami, Signore, non c'è più un uomo fedele. È scomparsa la fedeltà tra i figli dell'uomo. Si dicono menzogne l'uno all'altro. Labbra bugiarde parlano con cuore doppio. Recida il Signore le labbra bugiarde, la lingua che dice parole arroganti. Quanti dicono, per la nostra lingua siamo forti, ci difendiamo con le nostre labbra. Chi sarà nostro padrone? Per l'oppressione dei miseri e il gemito dei poveri, io risorgerò, dice il Signore. Per l'oppressione dei miseri e il gemito dei poveri, sorgerò, dice il Signore. Metterò in salvo chi è disprezzato. I detti del Signore sono puri, argento raffinato nel crogiuolo, purificato nel fuoco 7 volte. Tu, o Signore, ci custodirai, ci guarderai da questa gente per sempre. Mentre gli empi si aggirano intorno, emergono i peggiori tra gli uomini. Per l'oppressione dei miseri e il gemito dei poveri, io risorgerò, dice il Signore. Signore, mia forza, corri mio aiuto. Scampami dalla spada, dalle unghie del cane, la mia vita. Lodate il Signore voi che lo temete, chi dia gloria alla stirpe di Giacobbe, lo tema tutta la stirpe di Israele, perché egli non ha disprezzato né sdegnato l'afflizione del misero, non gli ha nascosto il suo volto, ma al suo grido d'aiuto lo ha esaudito. Sei tu la mia lode nella grande assemblea. Scioglierò i miei voti davanti ai suoi fedeli. I poveri mangeranno e saranno saziati. Loderanno il Signore quanti lo cercano. Viva il loro cuore per sempre.
ricorderanno e torneranno al Signore tutti i confini della terra, si prostreranno davanti a Lui tutte le famiglie dei popoli, poiché il regno è del Signore, Egli domina su tutte le nazioni, a Lui solo si prostreranno quanti dormono sottoterra, davanti a Lui si curveranno quanti discendono nella polvere. E io vivrò per Lui, lo servirà la mia discendenza. Si parlerà del Signore alla generazione che viene, annunzieranno la sua giustizia, al popolo che nascerà diranno: ecco l'opera del Signore. Signore, mia forza, accorri in mio aiuto, scampami dalla spada, dalle unghie del cane la mia vita. Tu sei benedetto, Signore. Amen. Ci sediamo. Lettura del Libro delle Lamentazioni. Ricordati, Signore, di quanto ci è accaduto. Guarda e considera la nostra umiliazione. La nostra eredità è passata a stranieri, le nostre case a estranei. Orfani siamo diventati, senza padre. Le nostre madri sono come vedove. La nostra acqua beviamo a pagamento, dobbiamo acquistare la nostra legna. Con un giogo sul collo siamo perseguitati, siamo sfiniti, non c'è riposo per noi. All'Egitto abbiamo teso la mano, alla Siria per saziarci di pane. I nostri padri peccarono e non sono più. Noi portiamo la pena delle loro iniquità. Schiavi comandano su di noi. Non c'è chi ci liberi dalle loro mani. A rischio della nostra vita ci procuriamo il pane, minacciati dalla spada del deserto. La nostra pelle si è fatta bruciante come un forno a causa degli ardori della fame. Hanno disonorato le donne in Sion, le vergini nella città di Giuda. I capi sono stati impiccati dalle loro mani. I volti degli anziani non sono stati rispettati. I giovani hanno girato la mola. I ragazzi sono caduti sotto il peso della legna. Gli anziani hanno disertato la porta. I giovani le loro cetre. La gioia si è spenta nei nostri cuori, si è mutata in lutto la nostra danza. È caduta la corona dalla nostra testa, guai a noi perché abbiamo peccato. Per questo è diventato mesto il nostro cuore, per tali cose si sono annebbiati i nostri occhi. È perché il monte di Sion è desolato. Vi scorrazzano le volpi. Ma tu, Signore, rimani per sempre, il tuo trono di generazione in generazione. Perché ci vuoi dimenticare per sempre? Ci vuoi abbandonare per lunghi giorni? Facci ritornare a te, Signore, e noi ritorneremo. Rinnova i nostri giorni come in antico. Ci hai forse rigettati per sempre e senza limite sei sdegnato contro di noi.
il velo del Tempio. Il velo del Tempio si squarciò. La terra si scosse. Il ladro gridò dalla croce. Ricordati di me, Signore, quando entrerai nel tuo regno. Ricordati di me, Signore, quando entrerai nel tuo regno. Dai discorsi di San Massimo di Torino, vescovo. Grande è il sacramento della croce. A chi sa comprendere, appare che in questo stesso segno anche il mondo quaggiù trova salvezza. Infatti, quando i marinai solcano il mare, prima alzano l'albero e stendono la vela, perché riprodotta così la croce del Signore, i frutti siano squarciati e, sicuri con questo segno del Signore, raggiungono il porto della salvezza e scampano al pericolo della morte. La vela sospesa all'albero è come una figura del sacramento, come se fosse Cristo innalzato sulla croce. Per la fiducia che proviene da questo mistero, gli uomini non curano le bufere dei venti e formulano i voti per il viaggio. La nave, se priva dell'albero, è impotente, come la Chiesa non può ergersi salda senza la croce. Quando si innalza il segno della croce, subito viene rintuzzata la malvagità del diavolo e la bufera dei venti si placa. Anche il buon contadino, quando si accinge a rivoltare il terreno e a procurarsi gli alimenti per la vita, cerca di fare questo per mezzo del segno della croce. Infatti, mentre pone sotto l'aratro il dentale e vi inserisce gli orecchi e il manico, riproduce il segno della croce. La struttura dell'aratro è quasi un'immagine della passione del Signore. Lo stesso cielo è disposto secondo la figura di questo segno. Quando infatti viene distinto in quattro parti, Oriente, Occidente, Mezzogiorno e Settentrione, richiama i quattro angoli della croce. Anche la posizione dell'uomo, quando innalza le mani, descrive una croce. Per questo ci viene raccomandato di pregare alzando le mani, per confessare la passione del Signore con l'atteggiamento stesso delle membra. La nostra preghiera viene esaudita più prontamente quando anche il corpo imita Cristo mentre ne parla il cuore. Da questo segno del Signore è dunque solcato il mare, è coltivata la terra, è governato il cielo, sono salvati gli uomini. Da questo segno del Signore sono anche dischiusi gli abissi della terra. Da quando il Signore Gesù, che portava appunto la croce, fu sepolto nella terra, come da Lui squarciata ed arata, essa dette alla luce tutti quelli che, morti, serrava nelle sue viscere. Ma vediamo che cosa avvenne di questo corpo del Signore una volta deposto dalla croce. Lo prese in consegna Giuseppe d'Arimatea,
uomo giusto, come dice l'Evangelista, e lo seppellì nella sua tomba nuova, nella quale nessuno ancora era stato posto. Beato il corpo di Cristo Signore, che quando nasce è concepito dal grembo di una vergine, quando lascia questa vita è affidata alla tomba di un giusto. Beato il corpo partorito dalla verginità e custodito dalla giustizia. Lo custodì incorrotto alla tomba di Giuseppe, come lo conservò illibato il grembo di Maria. Qui infatti non è toccato dalla contaminazione dell'uomo, là non è offeso dalla corruzione della morte. Dappertutto a quel beato corpo si rende l'omaggio della santità, dappertutto l'omaggio della verginità. Come il Signore uscì vivo dal grembo materno, così risorse vivo dalla tomba di Giuseppe, e come allora dal grembo nacque per predicare alle genti, così ora è rinato dal sepolcro per annunciare la buona novella. Ma questa nascita è più gloriosa della prima. Quella generò un corpo mortale, questa diede alla luce un corpo immortale. Dopo la prima nascita si scende sottoterra, dopo questa si ritorna in cielo. Ci alziamo. Preghiamo, Salvatore forte e pietoso del genere umano, che hai debellato il regno degli inferi con la potenza della tua passione e hai riportato gli antichi giusti alla patria sperata. Difendi e rinvigorisci la tua Chiesa perché libera e lieta proceda verso la sua meta di gloria. Tu che vivi e regni con il Padre nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Ci sediamo. Sono sceso alle radici dei monti, l'abisso mi ha volto. Sono sceso alle radici dei monti, l'abisso mi ha volto. Ho invocato il Signore ed Egli mi ha esaudito. Dal profondo degli inferi ho gridato e Tu hai ascoltato la mia voce. Mi hai gettato nell'abisso, nel cuore del mare, e le correnti mi hanno circondato. Tutti i Tuoi flutti e le Tue onde sopra di me sono passati. Sono sceso alle radici dei monti, l'abisso mi ha avvolto. Io dicevo, sono scacciato lontano dai tuoi occhi, eppure tornerò a guardare il tuo santo tempio. Le acque mi hanno sommerso fino alla gola, l'abisso mi ha avvolto, l'alga si è avvinta al mio capo. Sono sceso alle radici dei monti, la terra ha chiuso le sue spranghe, dietro a me per sempre. Ma tu hai fatto risalire dalla fossa la mia vita, Signore mio Dio. Sono sceso alle radici dei monti, l'abisso mi ha avvolto. Quando in me sentivo venir meno la vita, ho ricordato il Signore.
fino a te è giunta la mia preghiera, fino alla tua santa dimora. Quelli che onorano cose vane e false abbandonano il loro amore, ma io con voce di lode offrirò a te un sacrificio e adempirò il voto che ho fatto. La salvezza viene dal Signore. Sono sceso alle radici dei monti, l'abisso mi ha avvolto. Nella nostra umiliazione il Signore si è ricordato di me. Lodate il Signore dai cieli, lodatelo nell'alto dei cieli. Lodatelo voi tutti i suoi angeli, lodatelo voi tutte sue schiere. Lodatelo sole e luna, lodatelo voi tutte fulgide stelle. Lodatelo cieli dei cieli, voi acque al di sopra dei cieli. Lodino tutti il nome del Signore, perché egli disse e furono creati. Li ha stabiliti per sempre, ha posto una legge che non passa. Lodate il Signore dalla terra, mostri marini e voi tutti abissi. Fuoco e grandine, neve e nebbia, vento di bufera che obbedisce alla sua parola. Monti e voi tutte colline, alberi da frutto e tutti voi cedri. Voi fiere e tutte le bestie, rettili e uccelli alati. I re della terra e i popoli tutti, i governanti e i giudici della terra, i giovani e le fanciulle, i vecchi insieme ai bambini, lodino il nome del Signore. Perché solo il suo nome è sublime, la sua gloria risplende sulla terra e nei cieli. Egli ha sollevato la potenza del suo popolo. È canto di lode per tutti i suoi fedeli, per i figli di Israele, popolo che egli ama. Cantate al Signore un canto nuovo, la sua lode nell'assemblea dei fedeli. Gioisca Israele nel suo Creatore, esultino nel loro Re i figli di Sion. Lodino il suo nome con danze, con timpani e cetre gli cantino Il Signore ama il suo popolo, incorona gli umili di vittoria. Esultino i fedeli nella gloria, sorgano lieti dai loro giacigli. Le lodi di Dio sulla loro bocca, e la spada a due tagli nelle loro mani. Per compiere la vendetta tra i popoli e punire le genti. Per stringere in catene i loro capi, i loro nobili in ceppi di ferro. Per eseguire su di essi il giudizio già scritto. Questa è la gloria per tutti i suoi fedeli. Lodate il Signore nel suo santuario, lodatelo nel firmamento della sua potenza.
Lodatelo per i suoi prodigi, lodatelo per la sua immensa grandezza. Lodatelo con squilli di tromba, lodatelo con arpa e cetra. Lodatelo con timpani e danze, lodatelo sulle corde e sui flauti. Lodatelo con cembali sonori, lodatelo con cembali squillanti. Ogni vivente dia lode al Signore. Lodate il Signore, popoli tutti, voi tutte nazioni dategli gloria. Perché forte è il suo amore per noi, e la fedeltà del Signore dura in eterno. Nella nostra umiliazione il Signore si è ricordato. Ci alziamo. O Dio, tu sei il mio Dio, all'aurora ti cerco. Di te ha sete l'anima mia, a te anela la mia carne, come terra deserta, arida, senza acqua. Così nel santuario ti ho cercato per contemplare la tua potenza e la tua gloria, poiché la tua grazia vale più della vita. Le mie labbra diranno la tua lode, così ti benedirò finché io viva. Nel tuo nome alzerò le mie mani, mi sazierò come all'auto convito, e con voci di gioia ti loderà la mia bocca. Nel mio giaciglio di te mi ricordo, penso a te nelle veglie notturne. Tu sei stato il mio aiuto, esulto di gioia all'ombra delle tue ali. A te si stringe l'anima mia, la forza della tua destra mi sostiene. O Dio misericordioso, che per la nostra redenzione hai accettato il sacrificio di Cristo, infrangi l'opera del demonio e spezza le catene della colpa, fa che l'antico contagio del male non torni a deturpare l'uomo nuovo che tu hai rigenerato, per Cristo nostro Signore. Amen. Pagina 40. Crux fidelis inter omnes, arborum.
geminium dulci clavo, dulce pondus suscidet. Flecteramus arbora alta, tensa laxa viscera, ed rigar lentes gatille, quem dedit nativitas, ut superni membra regis, miti tendas stipi. Cristo che ha portato a compimento il suo sacrificio e ha ridato a tutti speranza, eleviamo grata e fiduciosa la nostra voce. Tu sei benedetto, Gesù Signore, che sei salito sulla croce obbedendo alla volontà del Padre. Tu sei benedetto. Tu sei benedetto. Tu sei benedetto, Salvatore eterno, che sei stato sepolto secondo le scritture. Tu sei benedetto. Tu sei benedetto. Tu sei benedetto, vincitore dell'inferno, che hai ridestato alla vita vera gli antichi giusti. Tu sei benedetto. Tu sei benedetto. Tu sei benedetto, giudice e redentore, che hai liberato quanti giacevano nelle tenebre. Tu sei benedetto. Tu sei benedetto. Tu sei benedetto, onnipotente Figlio di Dio, che hai voluto Maria compagna del tuo dolore. Tu sei benedetto. Tu sei benedetto. Tu sei benedetto, Creatore dell'universo, che hai scardinato le porte del regno di morte e ci hai dischiuso il paradiso. Tu sei benedetto. Tu sei benedetto. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Nun sancte nobis spiritus, nostro refusus pectori. O se lingua mensensus vigor, confessionem personem,
flames catine caritas, accendat ardor proximus. Amen. Ho indossato come vestito un sacco, e sono diventato il loro scherno. Sparlavano di me quanti sedevano alla porta. Gli ubriachi mi dileggiavano, Signore, ma io innalzo a te la mia preghiera. Salvami, oh Dio, l'acquami alla gola. Affondo nel fango e non ho sostegno. Sono caduto in acque profonde e l'onda mi travolge. Sono sfinito dal gridare, chiarse sono le mie fauci, e gli occhi si consumano nell'attesa del mio. Più numerosi dei capelli del mio capo sono coloro che mi odiano senza ragione. Sono potenti i calunni, quando ho rubato dovrei. Dio, tu conosci la mia stoltezza e le mie colpe non ti sono nascoste. Spera in te, causa mia non ti accompagna. Signore, Dio degli eserciti. Per me non si vergogni chi ti cerca, Dio di Israele. Per te io sopporto l'insulto e la vergogna copre la faccia. Sono un estraneo per i miei fratelli, un forestiero per i figli di mia madre. Poiché mi ora lo zelo per la tua casa, cadono su me gli oltraggi di chi ti. Mi sono estenuato nel digiuno ed è stata per me un'infamia. Ho indossato vestito. Sono diventato il loro scherno. Sparlavano di me quanti sedevano alla porta. Gli ubriachi mi dileggiavano. Ma io innalzo a te la mia preghiera. Signore, nel tempo della benevolenza. La grandezza della tua bontà, rispondimi. Per la fedeltà della tua salvezza, o Dio. Salvami dal fango, io non affondo. Liberami dai miei nemici e dalle acque profonde. Non mi sommergano i flutti delle acque e il vortice non mi travolga. L'abisso non chiuda su di me la sua bocca. Ho indossato come vestito un sacco e sono diventato il loro scherno. Sparlavano di me quanti sedevano alla porta. Gli ubriachi mi dileggiavano, Signore, ma io innalzo a te la mia preghiera. Avvicinati a me, riscattami, Signore. Rispondimi, Signore, benefica è la tua grazia. Volgiti a me nella tua grande tenerezza. Non nascondere il volto al tuo servo. Sono in pericolo, presto rispondimi. Avvicinati a me, riscattami. Salvami dai miei nemici. Tu conosci la mia infamia, la mia vergogna e il mio disonore. Davanti a te sono tutti i miei nemici. Avvicinati a me, riscattami, Signore.
Dopo aver ricevuto l'aceto, Gesù disse: tutto è compiuto. E chinato il capo spirò. L'insulto ha spezzato il mio cuore e vengo meno. Ho atteso compassione, ma invano. Consolatori, ma non ne ho trovati. Hanno messo del mio cibo veleno, e quando avevo sete mi hanno dato aceto. Io sono infelice e sofferente. La tua salvezza, Dio, mi ponga al sicuro. Loderò il nome di Dio con il canto, lo esalterò con azioni di grazie. E il Signore gradirà più dei tori, più dei giovenchi con corna e unghie. Vedano gli umili e si rallegrino, si ravvivi il cuore di chi cerca Dio. Poiché il Signore ascolta i poveri e non disprezza i suoi che sono prigionieri. A Lui acclamino i cieli e la terra, i muri e quanto in essi si muove. Perché Dio salverà Sion, ricostruirà la città di Giuda. Li abiteranno e ne avranno possesso. La stirpe dei suoi servi ne sarà erede, e chi ama il suo nome vi porrà dimora. Dopo aver ricevuto l'aceto, Gesù disse: tutto è compiuto. E chinato il capo spirò. Fratelli, la parola della croce è stoltezza per quelli che vanno in perdizione, ma per quelli che si salvano, per noi, è potenza di Dio. Sta scritto infatti: distruggerò la sapienza dei sapienti e annullerò l'intelligenza degli intelligenti. Ho invocato il Signore nella mia angoscia. Ed Egli mi ha esaudito nella mia angoscia. Ho invocato il Signore nella mia angoscia. O Dio, che ci ami con amore di Padre, e in premio della sua fede nel medesimo giorno portasti il ladro pentito dalla croce al paradiso, liberaci dalle nostre ingiustizie e rendici eredi dei tuoi beni eterni, per Cristo nostro Signore. Amen. Ringrazio il capitolo che assicura ogni giorno in questo modo l'ufficio, ed è giusto farlo in questa occasione straordinaria, cui anche in modo speciale religiose e laici hanno preso parte. Siamo nella giornata del grande silenzio. Come Maria di Magdala e l'altra donna, siamo davanti alla tomba chiusa di Gesù. Chissà cosa muoveva il loro cuore in quel momento. Forse però questa immagine può aiutare il nostro cuore a muovere lentamente dal profondo di noi stessi verso la luce, verso il germoglio di resurrezione che già lo percepiamo, si anticipa. Benediciamo il Signore. Rendiamo grazie a Dio.